Meloni al meeting di Rimini. Gaza, il piano casa e lo scontro con i giudici. Rimini, standing ovation, applausi a scena aperta e un'ovazione iniziale che commuove Giorgia Meloni. È l'esordio da Presidente del Consiglio al meeting di Comunione e Liberazione, quello che va in scena a Rimini, davanti a 5.000 persone. La Premier conquista la platea con un discorso di 46 minuti, calibrato e denso, che tocca i temi più caldi: Gaza e Israele, la famiglia, la natalità, la giustizia, l'immigrazione e il nuovo piano Casa Italia. Gaza e Israele, parole nuove e inequivocabili. Meloni apre con un passaggio inaspettatamente netto sul conflitto in Medio Oriente. Non abbiamo esitato un solo minuto a sostenere il diritto di Israele alla sicurezza dopo il 7 ottobre, ricorda. Ma poi aggiunge: non possiamo tacere di fronte a una reazione che è andata oltre il principio di proporzionalità, mietendo vittime innocenti e colpendo anche le comunità cristiane. La Premier chiede a Israele di fermare gli attacchi e l'espansione dei coloni in Cisgiordania e a Hamas di liberare gli ostaggi. Condanna inoltre l'ingiustificabile uccisione dei giornalisti e rivendica l'impegno dell'Italia come paese europeo che si è speso di più nel soccorso umanitario. Ucraina e difesa. Sul fronte ucraino, Meloni intravede spiragli per un negoziato, ma conferma l'aumento delle spese militari. La libertà ha un prezzo. Per decenni l'abbiamo appaltata agli Stati Uniti. Ricorda la proposta italiana di garanzia a Kiev sul modello dell'articolo 5 della NATO. Famiglia, scuola e natalità. Il cuore dell'intervento è dedicato alla famiglia. Meloni cita la necessità di ricostruire una società amica della natalità e annuncia un grande piano casa per le giovani coppie da realizzare insieme al vice premier Matteo Salvini. Senza casa è difficile costruire una famiglia, afferma. Il progetto, nelle intenzioni del governo, punta ad alloggi a prezzi calmierati, social housing e partenariati pubblico-privato, ma i numeri restano incerti. Ad oggi le risorse stanziate ammontano a 660 milioni di euro, a fronte dei 15 miliardi ritenuti necessari dai costruttori. Bruxelles, intanto, prepara un pacchetto da 15 miliardi per l'housing sociale, mentre la BEI annuncia un piano da 10 miliardi per il 2025-2026. Meloni promette inoltre nuove misure per la libertà educativa e la denatalità. Abbiamo garantito benefici netti alle famiglie per 16 miliardi, ma serve molto di più. Lo scontro con i giudici. Il momento più acceso del discorso arriva sull'immigrazione e la giustizia. Meloni difende la separazione delle carriere e attacca una minoranza di giudici politicizzati accusati di ostacolare le riforme. Durissimo anche il passaggio sulle sentenze relative ai migranti. Non c'è giudice, politico o burocrate che possa impedirci di far rispettare la legge e combattere gli schiavisti del terzo millennio. Immediata la scontata replica dell'Associazione Nazionale Magistrati. I giudici applicano le leggi, non fanno opposizione politica. Immigrazione, piano Mattei e citazioni. Sul tema migratorio, Meloni richiama il cardinale Sara e il diritto a non dover emigrare, inserendo il tutto nel quadro del piano Mattei per l'Africa. Ricorda anche Pier Giorgio Frassati, giovane che ha speso la vita per chi era in difficoltà, e cita T.S. Eliot e i suoi mattoni nuovi come metafora del futuro da costruire. L'Europa e il ruolo dell'Italia. Riprendendo l'allarme lanciato da Mario Draghi sul rischio di irrilevanza dell'Unione Europea, Meloni rivendica di aver denunciato da tempo il problema e ironizza. Da impresentabile a draghiana di ferro, ora mi divertirò a leggere in quale casella verrò inserita. L'accoglienza e l'ecopolitica. La Premier lascia Rimini subito dopo il discorso, senza incrociare Salvini, anche lui presente al meeting. Ma l'atmosfera è quella di un'incoronazione. Decine di applausi, standing ovation, entusiasmo tra i militanti di Fratelli d'Italia. È riuscita a dire tutto, con un tono alto che da tempo non si sentiva, commenta Raffaele Cattaneo, veterano del meeting. Un successo indiscutibile, preparato nei giorni di vacanza in Valle d'Itria e costruito anche nella forma. Niente slogan, voce più pacata, chiusura sussurrata. Non sono qui a cercare consenso, ma a chiedervi una mano, dice alla fine.